Il Festival di Sanremo, di cui inizia oggi la 75esima edizione, negli anni ha visto la partecipazione di tanti artisti originari dell'isola, ma i primi ad interpretare una canzone in lingua sarda nel 1988 sono stati gli Ais, quintetto sassarese. Il gruppo, dopo aver vinto il Festival di Castrocaro, presentò nella sezione Nuove Proposte il brano Mama, scritto dal cantautore Piero Marras. Quella fu una delle edizioni più amate di sempre del Festival di Sanremo, che vide trionfare Massimo Ranieri con Perdere l'amore. Il frontman del gruppo, Andrea De Sole, attualmente impegnato in vari progetti musicali, dallo studio di registrazione Casa Gioscari di Massimo Marrocco, ricorda così quell'esperienza indimenticabile. Ricordo che è stata un'avventura incredibile, avevamo 20 anni, quindi un'avventura affrontata con lo spirito dei ventenni, assolutamente in allegria e spensieratezza. Poi è successa improvvisa la notorietà, quindi il non riuscire più a fare da casa a Piazza d'Italia a piedi perché ogni 2 metri qualcuno ti fermava, ti chiedeva l'autografo, benché ti conoscessero tutti da sempre, quindi gran divertimento in assoluto. Mama fu la prima incisione discografica degli Ais, i cui componenti dopo qualche anno decisero di percorrere strade musicali differenti. Fortunatamente tutti quanti facciamo ancora musica. Credo che ci siamo posti questa domanda, se diventare musicisti o se diventare famosi. Per noi è stato molto importante diventare dei musicisti.